Let's get it guys, se vuoi acquistare skin e v-bugs nel mentre supportare il paurino nazionale ricordatevi che potete scrivere fanatic trattino in mezzo power scritto ovviamente col 3 al posto dell'e in supporta un creatore, lo trovate in basso a destra nell'item shop di Fortnite ogni tuo futuro acquisto su Fortnite supporterà anche me e vi farò degli splendidi ragazzi Let's get it boys Ragazzi fate tutti quanti il sub a Marza che ha aperto una nuova azienda di Onlus e tutte le sub che arrivano nel tuo canale le verranno developpate in beneficenza Yemen per startare? No non cambiare discorso siamo seri veramente Yemen o Tilted prima cosa e poi decidiamo a chi deve devolvere la beneficenza Yemen o Tilted? Se darle alle capre o darle ai capelli di Marza? Tilted ok Spam delle mozze di Delu Ciao Per favore mostratevi che voglio vedere quanti hanno il cervello ho fottuto con il mio No ho smirato tantissimo No mi ha fatto un uccanato Che cazzo? Ah Gianco sei tu Si sposta Ma chi è che ha sparato? Chi è che ha manipulato il pompa? Gianco Ma cosa vuoi dire? Dove è azionato? Grazie a te Ma è Pompà sopra C'è sopra un pompa ragazzi Salite un pompa Lo volete un pompa? Eccoli lì Nessuno vuole il pompa Ma nessuno vuole un pompa davvero Aspetta giù Ma come aspetta giù e poi saluta One shot Gianco ce l'hai due C'è un altro Ma mamma mia Sono finiti importantissima Hello Ma puttano calmo Chi ha sparato con la pistola? Io No lo vedo Oh cazzo mi sta tirando le grenade Oh cazzo Via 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 Io mi sto curando No ragazzi mi sei giocato Un dito Dove? Dentro il dito Cioè mi sei incastrato L'ho aiutato No ragazzi che male Cos'è? Ma veramente No No bro No Mamma Ma Dio santo Disagiato Porco due Ragazzi Benvenuto Gianco Pinto Minchia se ti ha fatto bere la merda questo Te l'ha fatta bere Ma Porca troia Mi ha un tuplegliato malissimo Quel mostro Panatic power C'ho due potte da 5 Ah serve di più a Gianco Ho sbagliato A polizia No ragazzi No ragazzi C'ho il gito incastrato Vi giuro bruttissimo Che vuol dire il gito incastrato Il che sai quando ti senti che c'è il di Ah Prendi e tiralo Ma che cazzo tiri? Cosa sei pazzo? Tiralo Mi rompo i legamenti Sì vabbè Ah Gente davanti a me Gente davanti a me alla C Me lo sono incassato C'è pozza a 50 Gianco No chi è questo? Aspetta c'è la Marza E ne ho tre Ragazzi che cazzo state dicendo qua dentro Mi avete colpi lanciarazzi per favore Che voglio sparare un po' No te li ho Eccoli Che cazzo sta succedendo? Dove sono i colpi lanciarazzi? Colpi lanciarazzi ragazzi Niente colpi lanciarazzi Io non ho ancora trovato quella forza Andiamo a fare il kill Andiamo a Dusty Depot Andiamo a Dusty Depot Vieni qua Gianco Ragazzi ho due Chug Jug E qui c'è un Medi Puoi venire a prendere sta cazzo di pota Che guarda È blu È blu Dio santo Tre ore potremmo Ragazzi sono 44 live Abbiamo tipo Non posso prendere questa cosa ragazzi Quattro sette kill Lasciamelo Lasciamelo Gianco Lasciamelo Mi ha tre il Marzone Vabbè vola vai via Lasciane uno Gianco Marzone Senti vieni ti lancia Dusty Depot Poverò 3 2 1 Salto Ma Gianco ci ha saltato sul razzo E mi ha buttato via Gianco di merda Come hai fatto Marzone Ma come non hai preso danno Ti giuro mia madre Marzone Io drolly Che cazzo è successo Che cazzo è successo Che cazzo è successo Mi sono teleportato Eh Ok Come cazzo Va bene Ok Qua c'è un azzur C'è un azzur Power Che cazzo sei Ragazzi Stanno andando sopra Ma io non c'ho i materiali No Gli sparano pure Perché siamo appunti Quel pazzo che ha sparato insieme a me Che ci stavamo prendendo Io Io gli ho tolto lo scudo Grazie mille Ma io non ho i materiali Benvenuto in detrimoni In detrimoni Comunque me lo indurisce Easy Easy Hai capito Ma che cazzo è morte Stiamo andando a dargli la morte Oh dammi i materiali Che cazzo è di merda che sta di morte Dov'è l'altro? Ma è morto o non cado? È morto No è no cado Eccolo Ma chi è dove? No merda Madonna Che pompata che mi ha fatto prendere Porco 2 Porco Bisogna mettere l'handicap Mi hai fatto prendere una pompata da 70 di danno Cazzo Sono un full team Calmi Rimaniamo fermi Devono venire da noi Devono venire da noi 22 pallo cannone La mucca Qua c'è una cazza che non voglio prendere I miei materiali vi prego No No Gianco L'ultimo quello fuori zona in safe Ah Fa il culo vengo io Fuck dei materiali Palle Io non ho materiali e non ho più cura Tieni Tieni Dopo Dopo Prima la safe Dopo il resto Perché c'è un full team qua davanti Qualche materiale l'ho ancora Guarda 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 Ragazzi è arrivato il momento di svaidare con il ghiaccio Va bene Io voglio andare a fightare Stanno fightando Stanno fightando Stanno fightando Venite venite Ma non ho niente Non ho manco le Le cazzo di materiali Non posso andare a tirare C'ho 14 granate Lecca mercazza Lecca mai 14 granate Lecca me la ciolla Marzo Non chiederlo più due volte Perché sai come sei Lo so Ci ho già provato Marzo sta facendo tartling In quel quadrato di metallo Alla tua sinistra Marzo Vorrei parlare in italiano Ok l'ho visto Stanno facendo tartling Sì Marzo ma c'è la mira Che ti trema più del Parkinson Dai Se volete degli istituti Possiamo adattare tutti quanti 2 Full trooper Farco un dicio O per farco Ce n'è uno dentro Sto Faccio cadere tutto Perché è troppo bravo a giocare Bravo Ti fai cadere tutto cazzo Ti è volato accanto Marzo ce l'hai dietro Ok E ora è un mostro comunque Era bravo Ah si dei materiali Chi è oh Mannaggia te Non lo fare Dai dai Lo porco tu Mi triggero Era già finito Mi triggero cazzo Ragazzi io c'ho ancora Il dito insaccato Ma devi tirarlo per Ma fa un male della madonna Per l'unico modo Per disinsaccare Alla per disinsaccare Un dito insaccato Devi tirarlo di brutto E devi sentire uno schioppo Tipo clac Allora lì le cose sono due O ti si è staccato Dalla Dalla metacarpo Ok O se no Si è messo a posto Dove sta la gente ragazzi Prima che Spacco marza Dello mi riesci a sparare Lì sopra con un razzo Io vado Molto volentieri Però mi hanno fatto Tutta sta roba Per un caldo Non ti preoccupare Oh Che è Prato Come Ragazzi ho sparato un razzo 10 minuti Spara sulla cosa di legno Spara sulla cosa di legno Con il razzo Quella di sinistra ora No Scusami Vuoi che ti lanci sotto E poi c'è razzo Per salire Se non mi occupi il gloria Che deve fare più Guarda te va Mi sembra quasi Porco Due Se questo L'abbiamo aperto Usciamo con la pedana No Venite Venite Salite Messa Non l'ho sbagliato One shot Perfetto È l'ultimo raga E là si fa sulle piste da sci ora Bravo No ragazzi Venite con su Raga venite con sopra L'ho visto L'ho visto L'ho visto Su destra Aspetta No manco io Ma tu sei in grado Di farlo Oh mio dio Ma stai a 2.000 Oh Cristo Eh ma torna indietro No no È troppo lontano Perché lo riesco a prendere così Dov'è tower? Qua Qualcuno ha un lancerazzi Oh Cristo Io Ma mi vuoi lanciare Delu Da lui Oddio No scoop Mi riesci a lanciare Da lui Delu Sì Vieni qua da me Sì Ok aspettami Cazzo che sono skill Da FO Ci sono Delu Niccolò Ma stai impazzendo My man Vieni qua Grazie F***ing man Sei Vai Salta tra 3 2 1 Vai 3 2 1 Vai Regà Provo la cecchinata Della vita Cosa cazzo sta accadendo Ma lagga tutto Mi sta sparando Con quel lancerazzi Schifoso Ma era one shot Sorry Non lo volevo indebolire Gli ho dato un colpo Regà In petto 34 Manco E non lo so Era un minion Ma lagga di brutto Rellancia razzi Delu Grazie a tutti Autore dei sorrisi